Andiamo su questo sistema Vado su questo Che è l'unico E' l'ultimo A terra Da notare il pianeta Dietro Non sento un cazzo Quindi spero di farla alla veloce Questa Non è disturbato E' un troll Ah no Qua devo andare giù Qua devo andare giù Qua finalmente si usano le mani Alleluia Oh che silenzio Qua adesso partiranno subito Perché Forse me la ricordo Questa Permesso C'è troppo silenzio Allora Qui io direi Di fare Di fare Allora la coesione Che mi serve E poi un punto Un punto in barriera Che serve sempre Però lo faccio ora Giusto Non è che sto uscendo Nooo Guardate la mappa Pezzi di merda Do state E la la Quanta gente Che non è qua Oh vacca Nooo Merda Oh Toglio un pochino Eh No No Ho detto Minchia di aria Mi hai fatto cagare ad osso Guardate come volano questi Allora Vuol morire Cosa succede Cosa Ah Bastardi Son get Son Oh cazzo Chi è E Ci muoio Ci muoio Se supero questa linea Arrivano In massa Però proviamoci Perché se no Veramente Non ce la caviamo più Ma vaffanculo Bastardo E' morto Morto E' morto Sono morti tutti Alleluia E devo uscire Per forza Devo uscire Usciamo Ah Sento già brutte cose Ecco Per l'appunto Dovevo uscire Uai Eeeh Cosa sta venendo giù Ma dai Si ribatta Sono incastrato Ma dai Si può morire così Ma io un po' Fanculo E tu sei l'ultimo Dai Muori Che cazzo E' oh Credevo Credevo che uno Di questi avamposti Fosse la base operativa Principale Dell'incursione Ghetti In questa regione Un momento Questo ricevitore Sta rilevando Una trasmissione In base alla potenza Del segnale Direi che proviene Dall'interno Di questo ammasso stellare Deve essere un messaggio Dalla base principale Dei Ghetti Usiamo il segnale Per rintracciare La sua posizione E andiamo a distruggerla Deve essere un messaggio Dalla base principale Dei Ghetti Usiamo il segnale Per rintracciare La sua posizione E andiamo a distruggerla Un'altra volta Non ho ben capito Se devo tornare Dentro L'edificio Ovviamente Oppure Devo andare Qua dove c'è L'anomalia Che sia Quello la Al bunker Non mi segnala Nulla Nemici Mica nemici Nulla Buongiorno Permesso Ma vaffanculo Saccheggiatori Che hanno costruito Questo campo Sono scomparsi Sembra che lo abbiano Abbandonato In fretta e furia Molto tempo fa Ne hanno fatto Anche bene Allora in teoria È qui sotto Cazzo devo fargli Una frog splash Con la macchina Piano Piano Vedo qualcosa Cos'è sta roba Sotterrata Togliti Medaglione Questa capsula Distrutta Conteneva Un medaglione Della lega Degli eletti Nessuna traccia Del suo proprietario Bene Ora ce l'ha Un proprietario Ma dov'è sto cavo Dei Do Dove Dunque Ho capito Devo tornare Alla Normandy Devo andare Nel sistema Grissom Della nebulosa Armstrong Non è qui E sarà Quello lì vicino Per forza Allora Ah i bastardi Come si nascondono Ne ho un po' Piene le palle Di sta missione Pericolo Livello 1 Ci sono pure I livelli Eccoli Li ho trovati Dimmi che c'è da Entrare Almeno Perché Di stare fuori Non No No Morti tutti Finalmente Alleluia Ovviamente Disturbato Perché se non è Disturbato Non siamo felici Dai che finiamo Sta cazzo Di missione Permesso Permesso Soggiorno Tutto a posto Guarda Sulla gambina Preso Sì Così L'ho colpito Gli altri Sono fermi Però Grazie Siete dei veri amici Questi che non si riparano Cazzo Non l'ho mica visto Non l'ho mica visto Liara Tirati su Liara Liara Sei una merda Liara Morto Un punto in medicina E un punto In Lancio Tech Via E fuori Facciamo così Tanto sono infinite Bello Sparare alla porta È Via Mi sono bloccato Olè Ce l'ho fatta Dopo la distruzione Dell'ultimo Get Una melodia Si diffonde Nella stanza Alleluia Sul nuovo Monitor vedi Un Aquarian Che canta Di mondi lontani E innocenze perdute Di fronte a una Folla in silenzio La canzone Registrata Viene inviata Ai pianeti Get Oltre il velo Di Perseo Poi il trasmettitore Si spegne Ah sì Allora Non ho ben capito Se abbiamo finito O c'è da cercare Qualcosa Uuu Finita Finita La missione Dei Get Alleluia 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 Grazie per la visione!